Luca da Glisma, aiutateci, la montagna di Santa Maria c'è stacchiù, c'è stacchiù, non c'è stacchiù, oddio mio, oddio, levati di là Raimondo, ehi, levati di là, che bucù, no, che finì? Che finì? No, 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 venga qua, mi facciamo la brutta fine, oddio mio, oddio mio, oddio mio, oddio mio, oddio mio, oddio, non esistiamo più, non esistiamo più, oddio mio.